Buonasera e ben ritrovati con i TG Flash di New Sicilia. Incidente stradale a Favara in provincia di Agrigento, in via Aldo Moro. Due auto, di cui una BMW e una Fiat 600, si sono scontrate frontalmente e una delle due si è catapultata di lato. Il bilancio è di 2 feriti. Lanciato l'allarme sul posto, sono intervenuti i carabinieri, la polizia e i vigili del fuoco del comando provinciale di Agrigento e i sanitari del 118 che hanno trasferito i 2 feriti all'ospedale di Agrigento. Tragedia alla stazione Cardillo a Palermo, dove un ragazzo è stato investito e ucciso da un treno. Il traffico è stato sospeso nei pressi di Palermo Cardillo dalle 17:10 per accertamenti da parte delle autorità giudiziarie. Sul posto la polizia ferroviaria, i vigili del fuoco e il personale del 118, in cui nel frattempo si attende il medico legale. Un morto recuperato dalla motovedetta della Guardia Costiera dopo un intervento SAR per un'imbarcazione affondata al largo di Lampedusa. Sono 31 i salvati originari della Guinea, Costa d'Avorio e Congo, che hanno detto che alla partenza da Sfax erano in 36 o 38. Vi sarebbero quindi tra 4 e 6 dispersi. Ancora giornate soleggiate in Sicilia, dove almeno per il momento piogge temporali e vento sembrano essere solo un lontano ricordo. Le province siciliane più calde risulteranno essere, secondo le previsioni meteo, Palermo e Trapani, con massime rispettivamente di 18 e 20 gradi. Le più fredde si confermano ancora Caltanissetta, Enna e Ragusa, con minime rispettivamente di 5 gradi e 2 gradi nell'Ennese. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà domani alle ore 10. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.